Buonasera, Jeffrey. Buonasera, il mio soldato. Buonasera, il mio generale. Contro tutti, contro il mondo, contro ogni regola, ti scrivo. Scusami se oso, se sono stato indiscreta. Scusami, non è stato colpa mia. Ma tu sei passato nella mia vita, quel 21 marzo 2016. Mi sei entrato nel cuore, nell'anima mia, con i tuoi occhi profondi e persi nel vuoto, alla ricerca di un'ancora. Così io fu colpito dal tuo dolore. Sono entrata piano piano, ho preso posto nella tua vita, ho percorso ogni angolo del tuo corpo, della tua esistenza. Ho scoperto i tuoi segreti, che poi segreti non erano. Sono arrivato fino al tuo cuore, ferito e sbriciolato dalle sofferenze, dalle ingiustizie, dalle tue paure, dalle tue debolezze e fallimenti, e mi sono fermata. E ho capito che il mio cuore mi stringeva a ogni volta che guardava le tue fotografie. Ho capito che ti amavo. Perché? Non si può spiegare. Sì, io lo so perché. Perché in quell'attimo in cui la tua vita ha incrociato la mia, e in momenti in cui la mia vita non aveva più un nuovo senso di essere vissuta, è nato il mio amore per te. Poi una brezza gelida mi ha scossa per farmi capire che la realtà di conoscerti sarebbe diventato difficile. Sono corsa a chiudere le porte del tempo. Ho spento la luce della realtà. E mi sono detta, non avere paura, non dirò nulla, non pensare, ma aspetterò. E da quel momento in poi ti ho amato, ti cercherò ovunque, per il mondo, ti difenderò, ti aspetterò, ti amerò. Ed infine, se il destino vorrà, perché niente per caso, ti conoscerò, ti troverò, magari, per guardarti soltanto per un attimo nei tuoi occhi profondi, perché io non posso pretendere nulla da te, Jeffrey, generale, il mio soldato, che tu non mi conosci. Ma penso sempre, quale angelo ti ha messo sulla mia strada? Perché ti amo così tanto? Perché ti cerco? Poi un giorno ti scriverò, anzi comincio subito, e per sempre scriverò ovunque il tuo nome, il mio amor per te. Ti scriverò una poesia che si limita a passare le dita sulla tua pelle e che trasforma in parole il tuo sguardo. Senza similitudini, senza metafore, un giorno scriverò una poesia che profuma di te, una poesia con il ritmo del tuo battito, del tuo cuore, con l'intensità stringente del tuo abbraccio, se lo conoscerò. Un giorno scriverò una poesia e sento il canto della mia gioia. Un giorno io urlerò il tuo nome e ai quattro venti per far conoscere al mondo intero il mio amore. Ti difenderò, amore mio, ti amerò eternamente. Perché in quel momento che la mia vita stava scivolando via, sei entrato tu, come una cometa, per portarmi sul lieve e riempire la mia vita con la tua esistenza. Com'era, com'eri, non ha alcuna importanza e tuttora non ne ha, perché vivo attraverso i tuoi occhi, il tuo viso, la tua vita e tutto quello che rappresenti. E sei quella nove, quello sguardo, quello sorriso, quella vita tua che mi ha ridato attimi di gioia e di forza per affrontare i miei dolori. Nessuno capita per caso, e se Dio ti ha mandato sempre qualcuno per sopportare quegli attimi di profondo dolore, la tua vita può dare. Non ti giudico per quello che hai fatto o no, ma ti amo per quello che mi hai dato con la tua esistenza. Non ti critico, ma ti admiro per il coraggio di esistere, di esserci. Non ti conosco,
Jeffrey, generale mio, ma so chi sei, cosa hai fatto o non hai fatto. Per me sei l'amore di sempre, quell'amore che sulla terra non è permesso, perché è amore puro. Dedicata a te, uomo, soldato, debole, forte, admirato e odiato, amato e ingannato, alzato in cielo e tradito. Ti sei perso per potere, per amore, semplicemente perché eri un uomo. Comunque, semplicemente un uomo, ma non amato da nessuno. Ed io con la mia nullità, sconosciuta, umile, ti amo per tutti quelli che non ti hanno amato mai. E quando un giorno arriverà il momento che potrò di nuovo volare da sola, allora mi formerò un'altra volta, guardando il cielo di notte, per vedere le stelle e contare quante volte i tuoi occhi hanno brillato per me e quante sorrisa che hai saputo darmi, quanto il mio viso era pieno di lacrime, senza che tu lo sapessi, soldato, generale, Jeffrey. E urlerò al mondo, addio, il mio amore per te. Ti ringrazierò di esserci stato accanto e mai, nessuno mai, potrà prendere il posto tuo. Magari quel giorno non arriverà mai, perché il mio amore per te è così profondo e radicato a un principio di vita. Allora scriverò di nuovo una poesia per non perdere il tuo sguardo, il tuo viso, i tuoi occhi profondi, sempre alla ricerca di pace. Scriverò che avrei voluto darti tutto questo, per ringraziarti di essere stato qui, al momento in cui avevo bisogno di un angelo. Quell'angelo eri tu e ci sarai per sempre. Scriverò una poesia per ricordarmi la speranza di conoscerti. Soldato mio, generale mio, Jeffrey, amore mio interno, grazie di esistere. Amore eterno, sei tu. Buonasera, Jeffrey. Buonasera, il mio soldato. Buonasera, il mio generale. Contro tutti, contro il mondo, contro ogni regola, ti scrivo. Scusami se oso, se sono stato indiscreta. Scusami, non è stato colpa mia. Ma tu sei passato nella mia vita.